GF VIP, già Elede Donassu Nikita, sembra che pubblico a casa abbia capito più lei degli altri. Questa edizione del grande fratello VIP è ormai agli sgoccioli, manca, infatti. Sempre meno alla finale che andrà in onda lunedì 3 aprile. All'interno della casa sono rimasti solamente due VIP-oni a contendersi il pass per l'ultima serata delle reality e sono Milena Miconi e Alberto De Pisis. Gli altri concorrenti, invece, sono tutti finalisti, Nikita Pelizzone è stata l'ultima ad averne accesso e già Elede Donassu ha espresso il proprio parere a riguardo. Nikita Pelizzone è stata l'ultima concorrente del GF VIP ad avere accesso alla finale e alcuni concorrenti in casa, pensano che sia riuscita ad arrivare di più al pubblico a casa. In un recente confessionale, già Elede Donassu ha detto, è come se alla fine, forse La versione di Nikita sia stata quella più compresa fuori, mentre io non l'ho mai vista una versione lineare. Nikita, in questo suo percorso all'interno delle reality show, è stata spesso nominata dai suoi compagni che a detta sua, non hanno mai cercato di capirla veramente, eccezione fatta per Antonella Fiordelisi. Matteo Diamante, Milena Miconi e Giorgio Ciupilan. Per la finale di lunedì 3 aprile è rimasto solamente un posto disponibile. I concorrenti che si sono già giudicati l'ultima puntata delle reality sono, Oriana Marzoli, Nicolin Corvaia, Jaelede Donà, Edoardo Tavassi e Nikita Pelizzone. De când aveam mall, de când nu știai ce în miscol, De când ascultam gangsta rapper bază pe pistol, Dacă nu înțelegi textul sună-o pe Irina Nistor, Vă întâlniți în tristor, La zero grade viscol, Nu tag nici stins mort, o să m'auzi prin sol, Transpir hip-a prin pori, bile mari zimtor, Că știi că după trimit ciocan umane, Înspre cer și dau jos carul mare, Astrologia treabă ca urmare. Sunt dus cu capul, dus cu capul, zic, Jos pătescu, jos ponta, sus cu rapul, Ambiție, tradiție, asta m-a dus cu rapul, De când mai toți ziceau că muzica a pus cu rapul, Și pentru el e de bun simț să ridic ștacheta, Liric vorbința, ajungă la ea doar nasta cu racheta, S-o admire nave spațiale de pe Andromeda.